angeli che cantano exultasti. Nasce il silenzio da molte quiete. Così la luce delle stelle si tesse in corde, con cui le potenze di pace hanno dolce armonia. Rallegrati, o terra, il tuo Signore ha scelto il suo santo luogo di riposo. Ecco, il segno alato si libra sopra quella crisalide santa. L'invisibile spirito della stella risponde loro: inchinatevi nel vostro canto, potenze benigne, prostratevi sui vostri archi di avorio e oro. Ciò che conoscete solo indistintamente è stato fatto. Su, nelle corti luminose e azzurre vie, inchinatevi nella vostra lode, perché se il vostro sottile pensiero non vede che in parte la sorgente di misteri, pure nei vostri canti siete ordinati di cantare: gloria, gloria in excelsis Deo, pax in terra, nunc natast. Angeli che proseguono con il loro canto, pastori e re, con agnelli e incenso, andate ed espiate l'ignoranza dell'umanità. Con la vostra mirra rossa fate sapore dolce. Ecco che il Figlio di Dio diventa l'elemosiniere di Dio. Date questo poco prima che egli vi dia tutto.